Baby, don't you want to go Come on Baby, don't you want to go Back to the same old place Sweet old Garbatella Ciao Morelli, benvenuto caro Morelli Che piacere averti qua T'aspettavo così da tanto tempo Bello, bravo Grazie, grazie a tutti Possiamo cominciare Sì, possiamo cominciare Ma c'è qualcun altro? Ho portato un amichetto Un amichetto mio Più piccolo Buonasera Il grande Marco Giallini Scusa Giallini E amore Scusa Giallini Ti chiedo, quando posso Non cagato, come sempre Siamo la Rai 1 Non posso parlare Sì, amore Posso abbracciarti? Sì Ti devi far perdonare Certo Prego Sai che l'ho chiamato per un'ora Ma mai richiamato? Ero con una pistola a 4000 metri Vera Tra l'altro Giallini, io ti amo Non sapevo che stai lavorando Ho risposto Era notte, le 4 L'ho letta Il giorno dopo ho detto Mara, dimmi quando posso disturbare Mai Mai più È vero Non l'ho mai Non l'ha proprio risposto Non l'ho risposto Perché non volevo No, perché volevo Non volevo mandarti a quel paese No, no, no Ma io ti cercavo Adesso ti spiego perché Amore Perché ho detto Troviamo un'idea carina Per la promozione Non l'abbiamo trovata Mi piaceva Non l'abbiamo trovata Non sappiamo cosa dire No, infatti Allora, stupendo? Sempre voi Sono finti Perché l'altra volta erano loro Sono i stessi? Sono i stessi Per l'ultima volta Per cui ho detto Facciamo una cosa Organizziamo Giallini non mi risponde Io sono un po' esaurita Vi devo dire Continuamente Sono esaurita È paradossale Ho detto Loro arrivano E faranno loro Qualcosa Faranno loro Decideranno loro Per cui fate conto Che io Da questo momento Non parlo più No, no Non può essere Oddio Se non ho l'abbrivio Diciamolo così L'input Ma come facciamo Mara? Dacci Più a basso Inutile guardare il pubblico Che non ci darà mai uno Allora Marco Tu sei qua Perché insomma Adesso hai in uscita Il 10 marzo Al cinema Un film Un film Il film è intitolato C'era una volta il crimine C'era una volta il crimine Eccoci qua È un viaggio indietro nel tempo È vero È vero Proviamo Provi Proviamo A rubare la gioconda Giusto? Giustamente Ma siamo nel 43 Scusa ma hai tagliato i capelli Hai cambiato capelli Non sei cattiva Di scemo Bravo, grazie Ti vedo un taglio diverso Scusami No, è perché Ce li hai tutti corti Senti che manina che ho Perché Perché è il film Perché che stai girando Sto girando a vuoto Però t'ha già il ciuffettino davanti Sì, sì Un po' come Cicciobello Te lo ricordi? Io sono Cicciobello Che gli infilavi il sce Sassitava Cicciobello bellissimo Sì Per gli italiani Che si calmava